C'è un tempo per nascere e un tempo per morire, il mondo della polizia definito attraverso l'opposto e la sporcizia, un tempo per piantare e un tempo per sradicare, crescere la malvagità, la colpa di non uscire, un tempo per uccidere e un tempo per guarire. Dov'è ora la giustizia? Dov'è la santità? Muore nella furberia la verità. Un tempo per piangere e un tempo per ridere. Piangete, piangete gli obbligatori dei vestiti. Un tempo per tacere e un tempo per parlare. Un tempo per la guerra e un tempo per la pace. Un tempo per la guerra e un tempo per la pace. Un tempo per la esperanza.